Videolettera per Giuliano Pisapia. Caro Giuliano, la nostra amicizia è nata e cresciuta anche nella comune ricerca delle parole, le parole mancanti a tanti soggetti smarriti, le parole difficili della libertà e della dignità, le parole in affanno della nostra umanità. Abbiamo lavorato insieme a ripulire il nostro vocabolario da certe oscillazioni semantiche, dalle parole furbe e sporche, dai giochetti di chi capovolge il senso delle cose e usa le parole per manipolare piuttosto che per comprendere. Abbiamo lavorato insieme a bonificare la nostra lingua da quei codici comunicativi di derivazione militare che ci intruppano come soldati, che ci armano di sillabe innescate per colpire, per infangare, per annullare piuttosto che per esercitare discernimento e accoglienza. Per questo ci tengo a dirti che solo l'emozione mi ha indotto a usare il verbo espugnare per nominare la bella vittoria di Milano. Un vecchio stile verbale mi ha espugnato la genuina intenzione. Non dovevo dire di una felicità come se fosse una conquista. I conquistatori, quelli che non fanno prigionieri, sono altri. Liberare era ed è il verbo giusto. Non espugnare né conquistare. Ma qui, su questo incidente lessicale, si sta giocando una partita sporca, fatta di parole sporche. Perché per nulla al mondo io sono disposto a considerare ebbre le parole di fraternità nei confronti di ogni essere umano. Io sono orgoglioso di aver parlato ai miei fratelli e sorelle rom e ai miei fratelli e sorelle musulmani. La fraternità è, per me, un bene non negoziabile. Senza questo punto di riferimento non ha senso cercare la buona politica e per me non ha senso più nulla. Tra coloro che mi hanno insegnato a disegnare orizzonti nuovi, in cui centrale è il primato dei volti e non il primato dei voti, ci sei tu, caro Giuliano. E questo legame, intessuto nei tempi delle sconfitte, non sarà minimamente scalfito nei giorni delle vittorie. C'è chi ha interesse a farlo, c'è chi ci prova, ma tu lo sai, non c'è parola opaca che possa inquinare la prosa, anche quella silenziosa, dell'amicizia. Con affetto, tuo Michi Vendola.